apostolo della non violenza, uno degli eredi della baronessa di Carini, no? La baronessa di Carini, no? Era l'ansa del posto. È stato con noi anche a Milano, abbiamo fatto teatro. È stato un personaggio mitico. Atahualpa Yupanqui, questo famoso grande poeta argentino, Atahualpa. Qui mi pare che siamo con Atahualpa Yupanqui a quattro occhi, sai, qua sopra, nella parte, nella bella vista dove ci sono i faraglioni, il posto più bello di Lipari. Qua siamo invece con gli amici a Lipari, ci sono componenti del gruppo Calciatis. Qua siamo al Teatro Vittorio Emanuele di Messina. Qui sono con mia moglie a Canneto, a casa mia, a Lipari. Si facevano il bagno, stavamo insieme in vacanza. Un momento magico della mia vita. Poi invece la mia Filippulli tramite leggende. Filippulli tramite leggende è la festa più bella che si fa ogni anno nelle Isole Eolie. Io la faccio nel mese di settembre per cercare di promuovere il turismo, cosa che non capiscono gli altri. E loro le feste vogliono fare in agosto, è impossibile. Agosto già è una festa. Come fai a fare la festa nella festa? Il mio chitarrista preferito, che poi purtroppo a causa di un incidente stradale, Maurizio Romero. La musa di Treccani, un Cicco di un mondo. La registrazione della casa discografica, un dipinto di un'amica, Luisa, milanese, che mi ha fatto il regalo. Se tu aprivo Guaiè. Questo è il famoso pittore Jerry Palamara, milanese adottivo, che fa ancora belle pitture. La canna di Filippulli. Sergio Pongini, il pittore famoso, che vive a Lipari. Andate a farti capire. Quando faccio la festa veramente leggende, c'è la leggenda del bue marino, che sembra che sia una foca monaca che abbia abitato la grotta. E questa qua è la sirena Manda, di cui il bue marino, la foca monaca, è innamorato. È sintetizzata quindi qui la leggenda del bue marino. T'ho detto tutto. E come finisce la leggenda? La faccio sentire con la chitarra, forse ti piacerà. Grotta del bue marino, in te mi son tuffato, per tributarti onori, o antro del creato. Una foca monaca un giorno giunse lì, un bracconier crudel col gancio la ferì. Non è più tornata, racconta la leggenda, così finì la storia della sirena Manda. Solare, donna addormentata, pudica ti nascondi, tu mi hai stregato, isoletta dei sogni. Vago per sentieri, tra felce e rocci fior, scorrono i pensieri, canto vivo all'amore. Vi racconto la storia delle sette Isole Eolie, o meglio, i titoli e i nomi originali in greco. Alicudi, Erikodes. Mamma mia. Filicudi, Fenicodes. Mamma mia. Santa Marina Salina e l'isola di Salina tutta insieme, Didime. Mamma mia. Stromboli, Strongolis. Mamma mia. Panarea, Euonimos. Mamma mia. Lipari, Meligunis. Mamma mia. Vulcano, Miera Termessa. Mamma mia. Poi ve li posso dire anche in dialetto.
Allora, alle code, lo stesso. Filicode. Panaria, Sognoli, Salina, Lipari e Vulcano. Vulcano! Bolle, zolle di Vulcano. Bolle, ole, zolle di Vulcano. Le leoni e principessa, sei la mitica termessa. Vulcano. Bolle, ole, zolle di Vulcano. Bolle, ole, zolle di Vulcano. Le leoni e principessa, sei la mitica termessa. Vulcano. Elevante, luna calante, a ponente, sole cocente, rotta del cavallo, tu sì che sei uno sballo. Acque calde, fumarole, fagni e zolfo sotto il sole, grotta della lume, il candido costume. Bolle, zolle di Vulcano. Bolle, zolle di Vulcano. Delle ole principessa, sei la mitica termessa. Vulcano. Bolle, zolle di Vulcano. Bolle, zolle di Vulcano. Delle ole principessa, sei la mitica termessa. Vulcano. Piano gelso, gran cratere, rocce rosse, sabbie nere, più su c'è vulcanello, di fronte al capistello, era sacra al Dio e festo, effigiato in ogni gesto, permessa oggi Vulcano, terra sia dammi la mano, permessa oggi Vulcano, e oggi quanto mi amo.